Ho lottato alle bravasse! Devo aiutare i Lunes! Respingiamoni, Lunes! E strafferò i capelli! Viverò! Assaggia questa, signora! Sono troppi a Salemme! Stanno cedendo! Avanti, bestioni! Viverò! I miele imparciane! Corri! Fai in fretta! Non mollate, Lunes! Io chiudo la piramide! Bloccatela! Bloccate l'apertura, incapaci! Sì! Io blocco! Che succede? La collera di Lasifar! Scusate! Lascialo! Bestione! Pronto? Pronto! Assalemme! Assalemme! Ecco il miele imperiale! Alla sfera! Presto! Forza! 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 Saffatela! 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 Dobbiamo aiutare Assalemme! Dobbiamo aiutare Ash! Pistaaa! Il miele! Il miele! Il miele! Perchè la Terra la non trema più! Perchè? E questo! E questo! E questo! E questo! Molt male... Ed ora, un po' di miele anche per noi. Incapaci! Padruccoli da due salti! I letti! Muovetevi! Fate qualcosa! Presi! Tu! All'attacco! Avanti, miei prodi lunes! Arrivano i nostri! E quelli chi sono? Chi sono? L'Asifer con i suoi antichi guerrieri! Ritirata! Paratrox! Rinnegati! Garbe! Migliacche! Donardi! Tornate indietro! Finita! È finita! Dannati lunes! Non è ancora finita! Distruggerò la vostra piramide! Fuoco, manovalanza! Voglio un oceano di fuoco sui lunes! Allora d'accordo. Vado. Libero Tupa e torno. Ah, sì? Sì? Stai attento. Certo. Sì. Bucherò il pallone e piomberemo dentro la piramide! Sarà un inferno! Grande pensata degna di un capo! Non farlo, Immoral! Il mondo sarà perduto! Tanto io poi me ne volo via! Fuoco! Fuoco! Il fuoco mi distruggerà! Tupa! Oh, sì! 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 Presto! Giù! Chiudi gli occhi e lasciati scivolare! Sei pronta, Ota? Brucerete con me! In eterno! Presto! Più presto! Oh! E' sì! Vimane! Vittoria! Viva Lanziger! Viva i lunes! Eccovi! Due cammelli! Davvero? Non vuoi? Non volete restare con noi? Torneremo presto! Ma adesso dobbiamo raggiungere la carovana! Questo è un dono per voi! Il miele imperiale! Per illuminare il vostro cammino! Arrivederci! Ragazzi senti sempre! Arrivederci, amici! Solo una goccia, Ashi! Così avremo un po' di luce! Una sola, mi raccomando! E' prezioso, lo sai! Delizioso! Tupa! Ehi, guardate! Tupa! Che cosa fa la lupa? Che il della notte vola! Che il della notte vola!